E' uscito Toi Freddi E ma io non gioco più forte Come faccio fare le due con Toi Freddi E ciao a tutti ragazzuoli Sono L'O-R-E E finalmente Eccoci qua 1-A-R Toi Freddi Allora è stato presentato in questo modo Beh perché siamo entrati nella stagione degli amori E quindi Vabbè ne sono pieno di cuori Va bene entriamo vediamo Perché non c'entro da un po' E' fuori Tutto questa sua spera romantica Apriamo il pacchetto regalo E' tutto il messo E andiamo a leggere La descrizione di Toi Freddi Pacchetto a Toi Freddi A Tempo Limitato Toi Freddi ti vuole bene Ma molto bene Ma tu vuoi bene a Toi Freddi? No Ma proprio zero Questa offerta a tempo limitato Ti permette marketing stonks Ricordati E' solo per un periodo limitato Ricordati Dammimi tuoi sorti Allora da quel che io so Toi Freddi Ti dovrebbe comportare Come tutti gli altri animatronici Toi Ovvero E' talmente timido Che per guardarle in faccia Ti devi mettere la maschera Ora io utilizzo questa bellissima Esca Toi Freddi E lo attendiamo Con molta ansia Sono pronto per farmi una duo Su Fortnite E' perfetto Toi Freddi Uff Why You can trust me I'm friends with everyone Oddio E' la stessa cosa Della UCN di FNAF Questo Toi Freddi Allora perciò Funzionano come tutti Ah Però Ci sono troppe interferenze Toi Freddi E' la stagione degli amori Dimmi Chi si è trovata La tua crash C'è Ce l'hai più che altro Una crash Andò stevolotta Puttilo Pintilo la batteria La batteria No No La batteria La mia batteria Su lurido Non ci voglio credere Ma non è che Toi Freddi E' Ballon Boy Non ha senso Se no Era Ballon Boy Quello che prendeva la batteria Lo Toi Freddi Il nuovo software di riconoscimento facciale Causando notevoli problemi al dispositivo portatile E' generando nella fattispecie un eccessivo consumo della batteria E' ridurre la portata dell'errore impiegando la maschera Freddi Fazbear Quando si osservano consumi enormi C'è quando quello mi toglie la batteria Mi devo mettere la maschera Oh guardatello shop ragazzi Tutto NGO a san valentino Prontiate Тone Mi fare una cosa Si Ma io direi di prendere il pacchetto Toi Freddi Allora intanto prima di prenderlo mi dà tre Eschette Toi Freddi Quindi da alla fine ci sta Dai E così possiamo vedere pure l'animatronic Troi freddi in tutta la sua Pensa Troppi film della Disney Allora, dovrei averlo sbloccato Quindi non lo so, mettiamolo Cica, ma sei rottissima Aspetta, aspetta, ora ti riparo Non ti preoccupare, calma Sei splendida Vuoi invitarmi a cena Con un cupcake? Preferisco di no Perciò ora, raga, faccio una cosa Assemblo e vediamo Toi freddi In tutta la sua bellezza Mamma mia Non farmi vedere le chiappe, grazie Ok, quindi abbiamo preso le esche Direi di utilizzarle Esche, esche, esche Esco Toi freddi E già che ci siamo Ci dovrei avere batterie extra, giusto? Ok, Toi freddi Amoni Adesso so come battere la tua tecnica Assolutamente non un batte Da ballon boy Ci sono Quindi, maschera Maschera Ce la posso fare Ce la posso Fire Pronti Doi freddi? Eh sì, la batteria extra Che tre poco mi ruberai, vero? Allora, utilizziamo poca batteria Perché Mi fido Non mi fido Appena vedo che la batteria scende Maschera Ok Intanto l'ho beccato Maschera Ok Maschera Non diventa Rosso Ok, gli occhi sono normali Quindi gli occhi non diventano rossi Però ancora non riesco a beccarlo Maschera Ok, forza Ok, visto Ok, lo lascio così Perfetto Ok, ho solo questa batteria Devo sfruttarla Non posso utilizzare più la batteria Se non la spreco Devo giocarmela così, raga Devo giocarmela così Purtroppo Solo con l'audio Vino, caro Bibi Visto che tu mi vuoi tanto bene E basta Attacca e basta Non ho più batteria Attacca e basta Non ho batteria, ragazzi Ho solo batteria per uno shock Quindi shock Mi da mica, forza Shockami Ma vaffanfaglio Ce l'ho solo per uno shock Ma dai Ma senza batteria come faccio Da teatro Però ho tenuto testa a tuoi freddi E ho tenuto testa Vamoli Ti sei fatto una bella crociera Vero? Ma ho raggiunto il tuo momento Ho una cosa che tu non hai E che non mi puoi spillare Meno male Le batterie Ma non vai a prova Quindi Approcciami Vai Eccolo Stavolta ti posso giocare Con queste batterie Ti sgamo subito Tu è freddino caro Dobbiamo parlare Di un po' Ma Quindi la tua crush Chi è? Tua chica? Eh no Quella di tuoi boni Ricordati Sempre Sto parlando da solo Sto parlando da solo Ma perché la batteria Quella che mi prendo La deve far diminuire Di più App Allora finché Ma perché è così aggressivo? Ma cos'hai? Che ti si è mangiato Ieri sera Le cozze Che è così aggressivo Mi sono andate di traverso Le cozze Non lo so Eccolo Ma porca miseria Eh 24 Eh Bubusetto Anche a te Ciao Facciamo noi un gioco Così Tu ti avvicini E ti abbasso Ma ho paura di te Eh Non ho paura Della tua batteria Che mi vuoi togliere Ecco Un'altra batteria Ma dai Ma non è possibile Eccolo Ma porca miseria Ma dai Ti prendi il giro Ma che diverti Non è divertente Per niente Che ridi C'è proprio A te ti piace giocare Sì Beccatela Ho distrutto Anche i tuoi freddi Entrato Nella mia collezione Ok ragazzi Io direi che questo video Su Fnf R Lo posso anche terminare qua Aspettiamo il prossimo Animatronics Che spero uscirà Presto E nulla Mi raccomando Iscrivetevi al canale Se vi è piaciuto Questo video Lasciate anche un pollice In su Tanti pollici in su E sigutemi pure Su Tiktok Instagram Quando il vostro Lo insiste è tutto E noi ci vediamo Ad un prossimo video Ciao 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 Ciao